Un'altra amara sconfitta per l'Acregas che perde a Sonti Reti al De Simone contro il locale Siracusa. Dopo un primo tempo terminato a reti bianche, la compagine biancazzurra crolla nella ripresa. Un calcio di rigore infatti spiada la strada del successo ai Leoncelli di casa che al 55esimo aprono dal dischetto con Sarao, poi lo stesso raddoppia al 60esimo ed infine Maggio al 70esimo ed Arcidiacono al 74esimo completano la quaterna. Prossimo ed ultimo impegno stagionale dell'Acregas domenica prossima 5 maggio all'Esseneto contro il Portici. Bene il Licata che si afferma sul Castrovillare per 3-1 con una doppietta del solito Rotulo, mentre ha riposato il Canicati. Ma vediamo quali sono stati e quali sono attualmente i verdetti di questa Serie D del Girone I. Il Trapani è promosso da qualche settimana in Lega Pro, mentre Siracusa, Vibonese, Reggio Calabria vanno ai playoff e adesso si attende la quarta che rimane in ballottaggio tra Sant'Agata, Real Casalnuovo ed Acireale. Per quanto riguarda la zona bassa retrocedono Lamezia, Gioiese e Castrovillari, mentre vanno ai playoff il Locri, matematicamente, ed una tra Luca oppure Portici. Infatti si attende l'esito dell'ultima giornata. Ricordiamo che San Luca sarà ospite del Canicati, mentre il Portici all'Esseneto con l'Acregas. La differenza attuale in classifica generale tra le due squadre è di 3 punti, quindi basterebbe al Portici anche pareggiare in casa con l'Acregas per essere salvo direttamente e mandare il San Luca ai play-out. Per quanto riguarda i risultati della giornata sono questi: Acireale batte Locri 3-0, Gioiese e Trapani 1-2, Licata Castrovillari 3-1, a Portici la Vibonese ha vinto 1-0 come il Real Casalnuovo ha vinto a San Luca per lo stesso risultato. Sant'Agata Ragusa 1-0, Siracusa Acregas 4-0, Reggio Calabria San Cataldese 2-0. Hanno riposato Canicati ed Igea. Infine si è giocata l'ultima giornata del campionato di eccellenza Girone A e si sono avuti i primi verdetti. La Nissa da qualche settimana è stata promossa al prossimo campionato di Serie D, mentre la Pro Favara va direttamente alla fase nazionale. Per quanto riguarda la coda, retrocedono Mazzara ed Aspra, mentre vanno ai play-out Casteldaccia e Fulgatore. Ottimo il finale per lo Sciacca che vince fuori casa e si posiziona al quarto posto a pari punti con il Castellammare. Per quanto riguarda la Nissa ha superato l'Aspra, mentre la Pro Favara ha superato in casa l'Accademia Trapani per 2-0. Sinceramente io devo dire la verità che al primo tempo sono rimasto molto soddisfatto della mia squadra perché inevitabilmente sapevamo di dover venire a soffrire perché c'è una qualità diversa fra noi, fra i nostri giocatori e i loro giocatori, c'è un'esperienza diversa, però sapevamo di soffrire, abbiamo sofferto molto bene, significa che noi ci siamo comportati da un punto di vista tattico davvero bene, in maniera molto dirigente e quindi devo dire che ero contento, nello spogliatoio a fine primo tempo ai ragazzi ho detto che ero soddisfatto e che dovevamo proseguire su quella scia perché secondo me quella era la maniera per portare la partita, non si sa poi quale sarebbe stato il risultato finale, probabilmente avremmo perso ugualmente, però sono convinto pure che il Siracusa non aveva bisogno sicuramente di aver assegnato quel calcio di rigore che non voglio dire che non sia al 100% calcio di rigore, però non sono convinto neanche al contrario, diciamo che era un rigore molto dubbio e se voi mi dite che non c'era allora io me ne vado ancora più arrabbiato perché la partita, ripeto, la posso perdere con altri episodi, però io non credo che il Siracusa non avesse bisogno di un calcio di rigore per sbloccare la partita, il Siracusa ha talmente tanta gente di qualità che forse l'avrebbe sbloccata comunque, o probabilmente saremmo stati bravi, tanto bravi a tenerla sullo 0-0 e poi chissà se lo scherzetto non potevamo farlo pure noi. Buonasera. La sua squadra ha subito il colpo dal punto di vista psicologico forse, sì. Perché senza quel rigore probabilmente non è... Quando giochiamo contro le grandi squadre non è la prima volta. Nel momento in cui subiamo il colpo psicologico, questa squadra, la mia, si sgretola,
da un punto di vista mentale e io non posso neanche dargli grandi colpe perché sono ragazzi che per la maggior parte fanno per la prima volta questo campionato. Non sono ragazzi che hanno tutti i 30 anni o dei 30 anni in su, ma al contrario sono molti ventenni, per cui io non posso addebitargli questa colpa, se di colpa vogliamo parlare. Poi il Siracusa fa dei cambi e i cambi, come sono risultati per me fondamentali all'arco di una stagione, quando ho giocato con le squadre di pari grado, figuriamoci quando invece vengo a Siracusa e i cambi vengono fatti dal mister del Siracusa contro l'Agragas di quest'anno.